Basta dire che la sostenibilità significa solo ambiente. Lo sviluppo sostenibile, secondo il rapporto Brundtland del 1987, è quello sviluppo che consente alla generazione presente di soddisfare i propri bisogni senza compromettere la possibilità delle generazioni future di soddisfare i propri. Per soddisfare le generazioni, mi spiace dirlo perché penso che alcuni si offenderanno, ma l'ambiente non è sufficiente. Essere sostenibili significa esserlo in ambito ecologico, certo, ma anche sociale ed economico. Se manca uno di questi tre cardini, la sostenibilità non è sostenibile. Uno, se non siamo sostenibili economicamente, allora l'ambiente starà benissimo, ma noi non metteremo il piatto a tavola a pranzo. Due, se non siamo sostenibili socialmente, saremo ricchi, ma il pianeta ci mollerà a piedi e distruggeremo le comunità in cui operiamo. Tre, se non siamo sostenibili ecologicamente, le prime due crollano di conseguenza, lasciando ai nostri figli l'impossibilità di soddisfare i propri bisogni. Questo è quello che ho imparato ad Andalo, nell'evento organizzato da Mudra, e in cui un territorio, quello del Trentino, è perfettamente consapevole di quanto sia difficile, ma necessario, cambiare il paradigma della sostenibilità, il quale è molto più complesso di un semplice ecologismo. In una giornata di tavole rotonde in cui mi sono sentito David Letterman alla sua scrivania, abbiamo parlato di questi tre cardini insieme a professionisti di ogni ordine grado. Dai dati, passando per i trasporti, dal turismo, arrivando fino all'alimentazione, dalla scuola, al preservare le comunità montane, la sostenibilità è un tema enorme, va affrontato con coraggio, oltre che con cognizione di causa. Se vogliamo essere sostenibili, dobbiamo iniziare a ragionare in termini di ambiente, sociale, ed economico, perché senza uno di questi tre cardini è finita. Un grazie particolare alla mia amica Carlotta Silvestrini, che oltre a essere stata una splendida compagna di viaggio, è anche l'esempio perfetto di fusione tra capacità, empatia e caparbietà. Hai tutta la mia ammirazione, Carlotta. Rock and roll.